Ha avuto luogo ieri sera il primo concerto dell'emergente trapper italiano Young Signorino. Il nuovo volto proveniente da YouTube, allo stesso tempo apprezzato e criticato, si è esibito al festival studentesco G-Time che si sta tenendo in questi giorni in Golena San Massimo. Il 19enne Paolo Caputo di Cesena è salito sul palco per quello che è stato il suo primo concerto dal vivo, dinanzi a circa 1000 persone. La live session gratuita però pare non essere stata apprezzata proprio da tutti, tant'è che durante il brano un ignoto ha lanciato alla volta del trapper un bicchiere, scatenando la rabbia del giovane che ha modificato il testo della canzone per riprendere lo sconosciuto. Doveva essere la sua prima tappa nel nord Italia e invece dopo la cancellazione dell'evento di Roma è stata Padova a battezzare Young Signorino. Tra il pubblico pochi fan ma moltissimi curiosi giunti fin qui per vedere di persona e conoscere colui che con brani più ricchi di onomatopee che di parole si sta pian piano ritagliando uno spazio nella trap italiana. Il percorso verso il vero successo sembra comunque ancora molto lungo per colui che si definisce il figlio di Satana, dato che il suo successo è dato più da chi lo critica rispetto a chi lo apprezza. Sfiscia Marciane News, Padova.